Eh, dimenticavo di dirle... Dica. Che ho una voglia di fare all'amore con lei che non si può immaginare. Ma questo non lo dirò mai a nessuno, soprattutto a lei. Mi dovrebbero torturare per farmelo dire. Dire cosa? Che ho voglia di fare all'amore con lei, ma non una volta sola, e tante volte. Ma a lei non lo dirò mai. Solo se diventassi scemolo direi che farei all'amore anche ora, qui, davanti a casa, per tutta la vita. Corra, se no si bagna, sta per ripiovere. Finchipessa.